E-Gay Sports, c'è in the gay Vabbò, vuoi essere trucidato, vero? Faremo tre partite casuali e un derby Roma-Lazio Questo mi piace, io sono Roma però Vabbè, tu sei a Roma, tu sei a Roma Romani di Roma, fighissimo Anzi, io partirei dal derby proprio Anche Poi gli altri ci facciamo tipo cari al quadrato quadrato Sì, ok Andiamo a prendere il talismano Qual è? Paduino? Allora, l'ultima volta abbiamo perso, credo, 4 a 3 No, mi sa l'avevo battuto l'ultima volta a Viareggio Però non l'avevamo registrato Ora vediamo Oddio, c'è uno che sembra il Masseo Però è nero Quindi è ancora meglio Ammazza che senti No, fra che schifo Dai Ma quando cazzo l'hai comprata questa? Perché? Che merda Cioè, guardate che schifo Quanto cazzo l'hai pure qua? Chi è? Mi salvento Un giocatore decente però, almeno Che merda Roma-Lazio Lazio Oddio, dove quando si chiama Latium? Da tipo due anni E io non gioco a FIFA solo con loro Guarda che brutti che sono gli stemmi Napoli fa schifo Allora, Roma sembra quello dei cartoni della pizza Ravellino il sergente Allora, siccome ti voglio bene Io voglio andare con i meme Maximiano un porta Il meme per incendenza Ma io c'ho l'Uri Patrizio Ma Marusicci 80 E ne vogliamo parlare Marusicci 80 Cioè, com'è Calabria? Patrick Errado Pedro, Pedro, Pedro Pedro E metto Fares No, perché Smalling terzino? Sì Quindi non l'avevo visto Vediamo quanti gol Non prenderò Ciccolate Es contro Fares Selic Scatta Dove cazzo è passato? Non ci credo Dai, non era per quello Figlio di Troia Gol della me Sciro E fa le me Dai, ma Hai visto come si è buttato Patrizio? Cioè, tu ti sei messo quello con 75 Ma io c'ho l'Uri Patrizio Porca Dai, questo non va Dai, guarda quante Gol della Madonna Pedro Dai, quella madre Non è fuori gioco, infatti Oh, ii Eh, ce ne stava, eh Le fiammiferite dovrebbero da fuoco a quelle gambe Vai a fare in culo Vai a fare in culo Dai, che cazzo E comunque, su quattro in difesa non c'era nessuno Io non ho messo offensiva, eh Ne ho il proprio Abrama Che No, chi cazzo è? Abram a destra, dai Già non c'è Una c'ho fega Entrali male Non è rigore Non è rigore Palla piena Però salta sui coglioni, porca Madonna No Non ci credo Vai, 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 porca Madonna Che culo Oh Ma che cazzo è passata Mamma mia che intervento ragazzi Sergei Boom Dai immobile di nuovo Ciro A 46esimo questo è lo script comunque fra Non è possibile Appoggia di tetto con al volo Sì ma di culo perché quella Io in tele quando sono entrato in scivolata Doveva fischiare la norma del vantaggio del fallo prima che ti avevo fatto Questa è rubatissima Eh grazie a cazzo Questo è lo sguardo lo script Coddio Mamma mia sei lì Coddio sei lì Che merda Vedi l'inserimento? Abram Lo sapevo Vai 2 a 1 Abram Sì Vaffanculo Lazio Mamma mia Ancora sotto eh Sì ma appena iniziato Appena iniziato Lo voglio rivedere Fabio Guarda un gesto tecnico Buona l'idea Il tiro un po' meno ma comunque entra in rete Fai comunque cagare Abram però Mamma mia Sergei quanto mi stai sul cazzo No orcoddio porco Orcoddio Non è vero Dai Coddio ma che merda Oh io ho fatto tre falli Ma avessi fischiato uno almeno Il gol della merda Mi già so stanchi C'è una stanna in mena di una lumaca Fares No Muori Porco dio però Io faccio stedire E non mi entra un cazzo Contropiede full mio Dimmi a lui Che cazzo ti impilini Bastardo Pregalo al culo Dove cazzo vai Casdorpo E che cazzo Si dai Almeno uno Andiamo a Berlino 4 a 2 Ce la possiamo fare Doppietta Io non andrei a Berlino con lui Ma che Non ci credo Oh Neil Ma dammi Davvero Porco dio Poi fai sto gol Non è vero Manco questo Vedi tu ci segni Dio porco Ma porco madonna Massimiliano Dai Sei alto 4 metri E un cazzo Raffanculo Porca madonna Godo Immeritata Immeritatissima Dai Ho fatto un po' giocare 51 40 notti Guarda i tiri 9-12 Passaggi completati 87 94 Cioè Dai Devo cambiare la maglia però Secondo voi ragazzi Fare il 12 ore No 12 no ma 6 ore buone Passa di fila Per il concerto di ultimo È giustificata Non è giustificabile Non è giustificabile Eh che cazzo Dai Ma guarda i tuoi come sono schillati Però Oh cosa Oh Cioè Rui Patrizio Non mi para un cazzo Ha parato questo Sto cristo Cioè dai regà Cioè dai regà Orcoddio porco Oh Orcoddio Ma vai Ma come Cioè Mi fa Quelle paratore Si Alla rumeno Sti rumeni Dai Drago Che cazzo ha segnato Calicischi La lasciata lì Roman eh Che cazzo Voglio la segnare Dai non è vero Era una finta Cioè No Non ci credo Dai Che cazzo Barcello FC Barcellona Contro lì E che cazzo Attivazione ragazzi Questo Questo è il fraseggio Barcellonico McKennie Ah questo è McKennie Ecco dove è finito Due cazzo Non è vero No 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 Dai una donna Grazie a cazzo E che merda Drop up Ma lo sapevo Tutta la vita Che è questa Morito E' quello che ha fatto Rigore Boom Ancora lui Oh Finta Se ne va Se ne va Ecco Dio Dai Se ne era andato Arrosicato No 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 Arrosicato No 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 Sta piano quello Rosso Subito Bello così Sono questi gli arbitri Che ci piacciono Ma quant'è lento Questo tuo Eh porco Dio Però Oh Viatelo Mi hai rotto il cazzo Oh Porco Dio Che cazzo Sei Ma chi è Come 3 a 1 Quando hai fatto il secondo Che merda Ma che cazzo è Sto cazzo Botoxani Botoxani Cleo Questo era un easter egg Per se Vai Simo Indovina E che cazzo Dai su Almeno questo Vai vai Fermo Non è manco Bellissimo Ottimo così Vabbè ma sta zoccola Allora Per chi non lo conoscesse È l'Africa La Romania No Ma devo parare Babà Sì Aspetta lì Il momento non vizio E poi li taglia il prepuzio Pure il rigore hai sbagliato Apposta Ci prova No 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 Che cazzo Oh ma che cazzo hai fatto Cioè ti fa paura Non è una figa Che devi scappare Ma dai Sì Quattro a tre Sniffata Dai che merda Oh Sono tre palle Che perdi così Filo di troia Puta difensivo E stai perdendo Non è vero E ultra offensivo E porco dio però Dai raga Ma porco dio Porco dio Ancora lui Guarda che filo di troia Lo dente sta tutte puttate Non è lì Non è vero Rosso Fuori gioco No per nulla Game set match Col pallonettino Dai manco mi vengo a incazzarmi ormai Cioè guardo Dei rumeni Dei rumeni Dipletta di Roman Junior Rubatissima questa partita Fa come rubata Guarda guarda Yogurt preosecco dai 14 a 9 Rubata cosa Buona Questo è stato bello Ah già i bicchieri Danno lanciato Dicono sei impezzente I coglioni Mocetina Mocetina Giallo però Ma ancora Espolsi no Ti prego Ritiralo Centrale Certo subito Aspetta Tiralo di qua Lo sapevo Mi ero buttato Pezzente E' 1 a 0 Chi è accanto a te fratello? Penteché Ma hai pure lave slow motion per il rigore No cioè Ah sì io sono l'Hamburgo Di nuovo Risi Che cazzo ha preso Mi lo prende Questa è la nazione di Cristo Uccidi Non abbastanza Attenzione Assist del portiere Ma come ho fatto a foglio il pallonetto a 2 metri? Tutto questo perché mi hai fatto quella mega parata di Cristofor Coddio Assist del portiere Tu madre Duncan Dai Assist Sì Coddio Dai Vai Coddio Quest'altro Vai Gioco da terra Arbitro Mi hai rotto Eh che cazzo E comunque me l'aveva presa E porco Dio Mi hai provato Mi sei rotto Devo fare Roberta Come ti chiami Ehi bella donna Come ti chiami Roberta Un bel transettone Ma Fraseggio Manco fosse una poesia Di Dio Cane Mamma mia Mamma mia Mamma ma Oh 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 Fatta apposta Grazie Era fuori gioco per me Pezzo di merda Oh oh No è mio Dai Perché abbiamo sempre arbitri tonne noi Pareggio Mamma mia Reis Eccolo qui Mamma mia L'hamburgo va L'hamburgo Ma poi il fallo Da dove è nato Questo è perché Ci siamo fatti pausa Di pizzetta Quindi Siamo tutti rifillati Prendimelo il giocatore Figlio di puttana Tua madre Fai bocchini con il culo Porco Dio Se non lo seguono l'uomo questi Però a quello che parte Ah Roberta Eccoci Roberta Fai bocchini Mezzo Non sanno contare Fino a tre questi dell'hamburgo Questo è gol Non uso Questo è gol Non uso Non ci credo C'è Porco Oh dove fa gol Bastardi Eh Oh Eh cazzo Si Continuiamo Perché sono troppo scatti Mamma mia No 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 Si Dio santissimo Per una volta Tanto prendere gol Quando farà più male Fallo Albero Oh Non ho troppo da Si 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 All'84 All'84 All'83 Ma che portale di merda Si Adopita Ci è arrivato almeno 2-1 Aspetta Aspetta Guarda da solo Ultradifensiva Ti pesta Vedrai come ti pesta adesso Tanto prendere gol Quando farà più male Tutti dietro Tutti dietro Tutti No L'aveva capito L'aveva Eh cazzo Siamo Roberta Dai ma dai Da quando è entrata sta Roberta Va tutto male E hai fatto anche fallo Tra l'altro non ho chiamato il fallo Perché infatti non l'hai chiamato il bastardo Perché no Non si chiama il fallo Roberta l'88 Tanto prendere gol Quando farà più male Possesso Possesso Ultradifensivo Qualcosa se ci arrivano con la stamina questi Ma dai Dai Ma Coddio Dai Che cazzo Coddio Andiamo Coddio No Che merda Non è meritato Non è meritato Cioè Ma poi fin giù Che sembra io A corte prosecco Guarda Passaggi Contrasti Dai 17-7 T'ha detto bene quindi Cioè Io sono stato molto preciso Dai porca madonna